L'amore tra Mario e Rosa non è una favola, è una storia vera. Mario Merola ha avuto successo, fama e applausi, ma la donna più importante della sua vita l'ha conosciuta quando non aveva niente, fra loro fu subito amore eterno. Era la fine degli anni 50 e a Napoli, nella sua città, Mario Merola disse sì a Rosa. Aveva circa 25 anni, pochi soldi, tanti sogni, ma una certezza, lei. Non fu un matrimonio da copertina, ma una promessa vera, fatta quando non avevano niente. E proprio da lì inizia la storia di uno degli amori più forti della sua vita. Era giovane, povero, pieno di sogni, e a Napoli incontra Rosa, la ragazza che diventerà sua moglie, e che gli darà 3 meravigliosi figli, Francesco, Roberto e Loredana. Non era una storia da cinema, era una storia vera, fatta di sacrifici, lavoro e amore semplice. E una dedizione alla famiglia che avevano Mario e Rosa. Prima del successo, la vita era dura, ma Rosa non lo ha mai lasciato, nemmeno nei momenti più difficili. Per Rosa Mario era tutto quello che voleva dalla vita. Poi arriva la fama, il successo. Mario Merola diventa il re della sceneggiata napoletana. A Napoli diventa il re indiscusso, con la sua voce incanta il mondo intero. Ma lei resta sempre lì, lontana dai riflettori. La forza silenziosa di Mario dietro ogni suo successo, c'è lei, Rosa, che lo guarda con ammirazione e devozione. Perché il successo passa, ma chi ti ama quando non hai niente, resta per sempre. E Rosa Mario l'ha amato sia in povertà sia nel suo successo fino alla fine. Questa è la storia di Mario Merola e di Rosa Serrapiglia. Non solo cantante, ma uomo innamorato della sua famiglia, che insieme hanno costruito con amore. E oggi che non ci sono più, si dice che da lassù si guardano ancora come il primo giorno. La vita li ha messi alla prova, ma nemmeno la morte li ha divisi. Perché certi amori non finiscono mai.